Quanto sei bello, ma quanto sei bello tu? La bellezza, la bellezza, questo cuco Sei bellissimo, come sei? Come stai? Come stai? Bebe, bebe, dammi un bacino Non credo proprio perché io sono giocatore Calcio rotante Oh no Fili, ma tu giochi con le mie mazze nuove? È una sorpresa quelle, le voglio far vedere dopo Ti piacciono? Sì? Che ci fai con quelle? Daddy, guarda che cancio gli ho dato Pippi, oh, oh È pesante per te, Pippi, prendi le tue Daddy, guarda Giochi a gonf? Daddy, hai visto che cancio gli ho dato? Oh, aiuto Daddy, tieni Rompi tutto Attacco pugno Onda energetica Mantello oscuro Ma che mantello oscuro Onda energetica Fili, devi fare l'onda energetica La devi finire prima o poi Vai, fai l'onda energetica Non la finisci mai Fai l'onda energetica infinita Cà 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 Cà